Ciccio, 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 vieni un po', vieni un po', non è proprio il compleanno, non è proprio, hai visto i tre cuori? Uno nostro, uno mio, oh Danino, a te dieci anni con me, tanti auguri Danino, tanti auguri a te, viva Coccolato, amore mio, tutto, fammi vedere, ciao Puppetto. Ma dovrebbe poi averne di più, certo, certo, lui le vuole tutte le polpette che abbiamo fatto, quell'ora dieci, l'hai già mangiato tutto? Ciccio, ciccio, amore, le polpette, le abbiamo fatto, le polpette, le abbiamo fatto le polpette. Ciccio, ciccio, una io così gliela do, no, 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 tutte così, viva, ma saranno troppe tutte tutte, ma no, quanta carne c'era? Ah beh, che non c'è crocchette, non c'è niente, no, non c'era, quello, poi fa una bellissima cacca con queste polpette, secondo me, fa una bellissima cacca, lui. Ah, ma con queste polpette fa una bella cacca. Fatto un lungo, lungo giro. E da Paola, che io te le rimetto qua. Fammi vedere come sei bello, fammi vedere come sei bello, siamo belli sì, eh. Chichino, amore mio, amore mio, tutte, fammi vedere come sei bello, ah, guardalo, guardalo, pure seduto si è messo. La zuppa qua, quindi metà carne, cosa c'era, due etti? Non ho visto il peso. C'era quattro, quattro, mezzo filo se ne era. No, però, io ho fatto a metà, aveva tre, ho suoi gelate. Lui la mangia, vedrai che se la mangia. Ma bevi du, ma certo che se la mangia, ma come sarebbe a dire che non se la mangia. Guarda, bisogna cambiargli l'acqua. Voglio solo vedere quanto sei bello. Ma guardate che sono le sette, eh, ora devi andare. Beh sì, avrei bisogno di andare un po' presto. Eh sì, presto. Anche perché tu devi cercarmi la tua bocca. Ciccio, un bacio a me? Ma me lo dai un bacio? Grazie.